TASCA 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 VECCHIO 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 PENSARE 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 INFERMIERA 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 REGINA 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 STUPIDO REGINA REGINA GIORNO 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 PERNO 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 ALCUNI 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 TASCA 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 Infermiera Regina Regina Stupido Stupido Giorno Giorno Riposo Riposo Perno Perno Alcuni Alcuni Pieno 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 Disegnare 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 roccia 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 lavaggio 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 altro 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 succo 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 chiuso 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 attraversare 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 due volte due volte due volte due volte dollaro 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 pieno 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 disegnare disegnare roccia roccia lavaggio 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 altro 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 succo succo Chiuso Attraversare Attraversare Due volte Due volte Dollaro Dollaro Su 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 Pagina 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 Masi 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 Taxi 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 Uomo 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 Nascondere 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 Indossare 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 Ridere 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 Solo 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 Hanno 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 Su Pagina Pagina Mese Mese Taxi Taxi Uomo Uomo Nascondere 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 Indossare Ridere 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 Solo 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 Hanno Hanno Pezzo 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 Povero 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 Cantare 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 Notizia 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 Avere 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 Fresco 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 Suono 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 Ogni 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Persone Pezzo Pezzo Povero Povero Cantare Cantare Notizia Notizia Avere Avere Fresco Fresco Suono Suono Ogni Ogni Il giro Il giro Persone Persone Foglio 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 Opportunità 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 Cervo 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 Pollo Cervo Pollo Cervo Cervo Villaggio Modo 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 Chiedere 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 Lei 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 Pino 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 Mostrare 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 Foglio Foglio Opportunità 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 Cervo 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 Pollo Pollo Villaggio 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 Modo Modo Chiedere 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 Leigh Lei Leigh Pino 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 Mostrare Mostrare Rifiuto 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 Prendere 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 Storia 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 Come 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 Aspettare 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta Righello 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 Delfino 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 Impaurito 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 Io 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 Rifiuto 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 Prendere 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 aspettare una volta righello delfino impaurita io collo collo età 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 malato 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 capo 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 foglia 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 condurre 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 lento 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 letto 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 passaggio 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 appartamento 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 collo collo età età malato capo capo foglia foglia condurre lento letto letto passaggio passaggio appartamento francobollo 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 est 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 arrabbiato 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 mercato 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 finestra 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe Compagna di classe Portare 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 So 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 Arrivo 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 Cibo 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 Francobollo Francobollo Est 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 Arrabbiato Arrabbiato Mercato Mercato Finestra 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 Compagna di classe Compagna di classe Portare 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 So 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 Arrivo Arrivo Cibo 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 Non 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 Fiume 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 Orso. Spazzola. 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 Zia. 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 Scatola. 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 Soffio. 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 Metropolitana. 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 Centro. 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 Correre. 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 Non. Non. Fiume. Fiume. Orso. Orso. Spazzola. Spazzola. Zia. Zia. Scatola. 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 Soffio. Soffio. Metropolitana. Metropolitana. Centro. Centro. Correre. Correre. Conservare. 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 Cugino. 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 Dopo. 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 Insieme. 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 Fra. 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 Pochi. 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 Bisogno. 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 Benvenuto. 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 Costruire. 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 Violino. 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 Conservare. Cugino. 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 fra pochi bisogno benvenuto costruire violino guidare guidare pace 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 tempio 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 pazzo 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 Alunno Servizio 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 Ospedale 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 Bambino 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 Conoscere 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 Guidare Guidare Pace Pace Tempio Tempio Pazzo Pazzo Allunno Allunno Servizio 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 Ospedale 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 Bambino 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 Conoscere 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 Giro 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 Sicuro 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 Catturare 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 Atto Fratello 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 Eccellente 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 Indietro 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 Asciutto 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 Borsa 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 Elenco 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 Sicuro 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 Catturare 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 Cartello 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 Atto Atto Fratello fratello eccellente indietro asciutto borsa elenco odore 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 rosso numero vacanza vacanza nomi nomi nome lezione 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 potrebbe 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 orecchio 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 stesso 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 odore odore rosso rosso numero numero vacanza vacanza moneta moneta nome nome lezione lezione potrebbe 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 orecchio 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 stesso stessa Spalla, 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 punto, punto. Pagare, pagare, pagare. Pagare, angolo. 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 Pionoforte. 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 Scorso. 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 Treno. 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 Perché. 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 Pastello. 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 Pantello. Altunno. Autunno. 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 Spalla. Spalla. Punto Punto Pagare Pagare Angolo Angolo Pianoforte Pianoforte Scorso Scorso Treno Treno Perché Perché Pastello Pastello Autunno Autunno Dove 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 Musica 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 Gratuito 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 Luminosa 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Chitarra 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 Forte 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 Affamato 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 Adesso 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 Di. Dove. Dove. Musica. Musica. Gratuito. Gratuito. Luminosa. Luminosa. Prima colazione. Prima colazione. Chitarra. Chitarra. Forte. Forte. Affamato. Affamato. Adesso. Adesso. Di. Di. Sala. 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 Fermare. Tempesta. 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 Tu, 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 simpatico, simpatico, simpatico. Bagnato, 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 bagnato. Gonna, gonna, gonna. Assetato. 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 Lagro. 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 Menzogna. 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 Sala. Sala. Fermare. Fermare. Tempesta. Tempesta. Tu. Tu. Simpatico. Simpatico. Bagnato. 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 Gonna. Gonna. Assetato. Assetato. Lago. Lago. Menzogna. Menzogna. Supermercato. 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 Stampare. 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 Verdi Verdi Paio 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 Giocattolo Giocattolo Libro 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 Guerra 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 Qualunque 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 Soffitto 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 Calendario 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 Supermercato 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 Stampare Stampare Verdi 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 Olimpo falcoso Il del libro guerra guerra qualunque qualunque soffitto soffitto calendario calendario sud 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 grande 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 dire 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 accadere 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 Buio. Buio. Giallo. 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 Negozio. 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 Chiave. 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 Sinistra. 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 Inviare. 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 Sud. Sud. Grande. Grande. Dire. Dire. Accadere. Accadere. Buio. Buio. Giallo. Giallo. Negozio. Negozio. Chiave. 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 Ombrello Prima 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 Lieto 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 Razzo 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 Biblioteca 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 Cuore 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 Spiagge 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 Scemo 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 Piccolo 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 Abiti Ombrello Ombrello Prima Prima Lieto Lieto Razzo Razzo Biblioteca Biblioteca Cuore Cuore Spiagge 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 Scemo Scemo piccolo piccolo abiti abiti ascolta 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 gesso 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 permettere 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 penna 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 attraverso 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 godere ripetere ripetere lungo lungo in porta in porta in porta in porta in porta aperto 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 ascolta ascolta gesso gesso permettere permettere penna penna attraverso attraverso godere godere ripetere ripetere lungo lungo in porta in porta aperto aperto ragazza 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 cappotto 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 pioggia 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 deve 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 nastro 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 venire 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 sentire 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 Speranza Pesante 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 Padre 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 Ragazza Ragazza Cappotto Cappotto Pioggia Pioggia Deve Deve Nastro Nastro Venire Venire Sentire Sentire Speranza Speranza Pesante Pesante Padre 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 Disco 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 Perdere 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 Nero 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 Argento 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 qui diario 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 solito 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 fa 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 disco disco piangere piangere perdere nero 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 qui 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 diario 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 solito solito fa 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 prima primavera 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 Dizionario Sapone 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 Casa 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 Medico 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 Ricco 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 Dispessore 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 Risposta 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 Saltare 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 Bere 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 Primavera Primavera Dizionario Dizionario Sapone Sapone Casa Medico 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 Off Computers Co Adano Cele Sanni Mettere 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 Cancello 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 Lute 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 Pesce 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 Scuola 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 Sopra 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 Tirare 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 Il Il Gruppo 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 Nota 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 Mettere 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 Cancello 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 Luce Luce Pesce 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 Perchè Pesce tirare il il gruppo gruppo nota nota raccogliere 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 riempire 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 animale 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 mai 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 coltello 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 odiare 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 frutta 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 freddo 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 ragazzo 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 e raccogliere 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 riempire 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 animale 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 mai mai coltello coltello odiare odiare frutta frutta freddo freddo ragazzo ragazzo lui lui vestito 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 ristorante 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 specchio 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 ma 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 aiuto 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 insalata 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 ala ala a ala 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 fino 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 Molti Molti Vestito Ristorante Specchio Specchio Ma Ma Aiuto Astuccio Insalata Insalata Aala Aala Fino Fino Molti Molti Cucina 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 Viaggio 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 Per esempio Uso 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 Notte Ovest Ovest Giungla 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 Genere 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 Pomodoro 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 Viaggio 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 Conte Ovest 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 pomodoro volare posto posto banca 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 verdura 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 alto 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 memorizzare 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 difficile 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 genitore genitore escursioni a piedi escursioni a piedi interruttore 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 volare posto posto banca banca verdura verdura alto alto memorizzare memorizzare difficile difficile genitore genitore escursioni a piedi escursioni a piedi interruttore interruttore giocare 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 trasportare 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 impostato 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 bella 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 figlio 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 campana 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 vivere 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 tamburo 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 candela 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 est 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 giocare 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 trasportare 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 impostato impostato calcio buono corredire belle onde cfficio preciso e nulla campana vivere tamburo candela candela estate estate cura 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 sbagliato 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 mare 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 fatto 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 confetto al di sopra di al di sopra di al di sopra di cucinare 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 stagione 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 perdere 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 arcobaleno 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 sorella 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 cura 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 sbagliato sbagliato mare mare fatto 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 al di sopra di al di sopra di cucinare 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 stagione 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 perdere perdere arcobaleno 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 sorella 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 carne carne metà metà ancora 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 diapositiva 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 camminare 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 acqua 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 se bellissimo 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 mossa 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 campo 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 presto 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 carne carne metà metà ancora ancora diapositiva diapositiva camminare camminare acqua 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 bellissimo bellissimo mossa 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 towel mossa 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 Immagine. Immagine. Debole. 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 Melone. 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 In. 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 Labro. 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 Inchiostro. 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 Calcio. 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 Settimana. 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 Forma. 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 Spiacente. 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 Immagine. Immagine. Debole. Debole. Melone. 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 In. Labro. Labro. Inchiostro. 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 Calcio. Calcio. Settimana. Settimana Forma Forma Spiacente Spiacente Camicia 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 Largo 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 Arancia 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 Nube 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 Matita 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 Maiale Doccia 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 Pane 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 Dormire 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 Camicia Camicia Largo Largo Arancia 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 Nube Nube Matita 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 Fortunato Fortunato Maiale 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 Doccia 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 Pane Pane Dormire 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 tutti ghiaccio azienda agricola azienda agricola azienda agricola nonna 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 giù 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 legna legna introdurre introdurre bambola bambola gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale strada strada tutti tutti ghiaccio ghiaccio azienda agricola azienda agricola nonna nonna giù giù legna legna introdurre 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 gamba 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 rotolo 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 crema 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 classe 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 sabbia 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 cittadina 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 corto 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 stretto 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 sole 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 gamba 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 Classe Sabbia Sabbia Cittadina Cittadina Corto Corto Spingere Spingere Stretto Stretto Sole Sole Chiesa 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 Maniglia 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 Bruciare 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 amico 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 sognare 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 strano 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 porta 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 dritto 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 tempo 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 sporco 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 chiesa chiesa maniglia maniglia bruciare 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 amico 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 sognare sognare ben Islet 新間 strano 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 che odio strano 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 Tempo Sporco Sporco Re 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 Dolce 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 Pulsante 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 Nuovo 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 Scarba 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 Umela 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 La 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 Collina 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 Piacere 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 Ciotola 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 Dolce Dolce Pulsante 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 Mela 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 La La Collina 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 Piacere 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 Ciotola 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 Dente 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 Imparare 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 Via via appena muta pure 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 vuoto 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 come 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 stanco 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 dente imparare imparare via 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 appena appena muta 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 pure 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 vuoto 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 hamburger dietro a dietro a dietro a rosa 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 volere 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 lontano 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 basso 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 sage blood agggio identità sage dietro ha chiave rosa Rosa O rompere O rompere Perdono Perdono Volere Volere Lontano Lontano Silenzioso Silenzioso Basso Basso Luna Luna Gusto Gusto Cavallo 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 Bicicletta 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 COMPLEANNO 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 DOVERE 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 FUMO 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 ABBASTANZA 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 GRAZIE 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 MAGRO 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 RICORDA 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 CITTA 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 CAVALLO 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 bicicletta compleanno dovere dovere fumo fumo abbastanza grazie grazie magro ricorda ricorda città ufficio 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 crescere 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 trascorrere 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 centinaio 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 ufficio comporre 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 uovo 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 tulipano posta posta tè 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 ufficio ufficio crescere crescere trascorrere trascorrere centinaio centinaio comporre uovo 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 posta posta tè tè svegliare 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 domani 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 si sillabare camion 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 stasera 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 autobus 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 svegliare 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 Pratica Pratica Sempre Sempre Bacchette Bacchette Signore Signore Piatto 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 Uccello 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 Manifesto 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 Pasto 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 policing Chieco Cosa Che cosa? Che cosa? Bastone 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 Cane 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 Vedere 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 Giardino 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 Cestino Piatto Piatto Uccello Uccello Manifesto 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 Pasto Pasto Che cosa? Che cosa? Basta Lo Uccello Ma Son Tutti Dote A Camarata Quasi C piece giardino cestino cestino nord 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 vendere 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 notare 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 polizia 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 seguire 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 chi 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 studia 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 trova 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 Molto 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 Pulito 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 Nord Nord Vendere Vendere Notare Notare Polizia Polizia Seguire Seguire Chi Chi Studia Studia Trova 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 Molto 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 Pulito Forchetto Forchetta forchetta grasso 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 se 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 chiamata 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 questo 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 gettare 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 riso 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 modello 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 problema do problema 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 Orologio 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 Forchetta Forchetta Grasso Grasso Sè Sè Chiamata Chiamata Questo Questo Gettare Gettare Riso Modello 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 Problema Problema Orologio Orologio Mocca Bocca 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 Uccidere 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 Pusto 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 Sedere Pusto Sedere Poi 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 Stufa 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 Minuto Minuto In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Sotto Bocca Bocca Uccidere Uccidere Gomma per cancellare Gomma per cancellare Pusto sedere Pusto sedere Poi Poi Stufa Stufa Tenere Tenere Minuto Minuto In ritardo In ritardo Sotto Sotto Iari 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 Vicino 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 Meravigliarsi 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 Madre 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 Grido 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 Milione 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Così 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 bicchiere ieri vicino meravigliarsi madre madre grido grido milione milione la minestra la minestra tubo tubo così così zucchero zucchero piede piede latte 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 turno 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 patata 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 tu pericola fatto pericola Superiore Fine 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile E E Zucchero Zucchero Piede Piede Latte Latte Turno Turno Patata Patata Leggere Leggere Superiore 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 Fine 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tigre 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 in profondità in profondità in profondità in profondità oggi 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 la neve la neve la neve la neve per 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 parlare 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 radio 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 burro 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 morbido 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 Pecora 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 Tigre Tigre In profondità In profondità Oggi Oggi La neve La neve Per Per Parlare Parlare Radio Radio Burro Burro Morbido Morbido Pecora Pecora Ginocchio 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 Bene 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 Telefono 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 Fiore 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 Formaggio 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 Famiglia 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 Capelli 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 sorpresa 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 spazio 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 finire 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 ginocchio ginocchio Bene Bene Telefono Telefono Fiore Fiore Formaggio Famiglia Famiglia Capelli Capelli Sorpresa Spazio Spazio Finire Finire Arrendere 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 Festa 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 Pianta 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 Male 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 Nave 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 A Acquistare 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 Fidere Acquistare Figlia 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 squillare corpo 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 arrendere arrendere festa pianta pianta male nave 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 acquistare acquistare figlia figlia squillare squillare corpo corpo maglione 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 filma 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 accanto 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 panchina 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 ciao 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 o o o o fretta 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 insegnare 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 taglio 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 maglione maglione film film accanto accanto panchina panchina ciao ciao zio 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 o o o fretta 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 insegnare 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 taglio taglio parite parete parité parite parite giusto pomeriggio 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 partire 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 battere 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 Dio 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 aderire davanti stella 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 sì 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 parete parete giusto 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 pomeriggio pomeriggio partire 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 battere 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 Dio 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 aderire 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 stella stella sì sì pietra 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 Colore A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Tra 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 Eccitare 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 Pera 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 Cosa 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 Pera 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 Lettera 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 Tenda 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 In Tenda Tenda Tra. Eccitare. Eccitare. Pera. Pera. Cosa? Cosa? Vero? Vero? Lettera. Lettera. Tenda. Tenda. Quello. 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 Contare. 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 Montagna. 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 Sedia. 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 Combattimento. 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 Pericoloso. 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 Bottiglia. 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 copertina carta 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 quello quello contare contare montagna montagna sedia sedia combattimento combattimento pericoloso pericoloso bottiglia bottiglia nazione nazione copertina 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 carta aria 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 buco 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 scalata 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 al aria aria dal indirizzo indirizzo scusa scusa triste cielo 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 mano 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 oro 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 aria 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 a partire dal indirizzo indirizzo scusa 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 aria oro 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 vento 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 volontà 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 viso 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 occhio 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 isola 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 pronto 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 metro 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 tavolo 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 provare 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 Ottenere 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 Vento Vento Volontà Volontà Viso Viso Occhio Isola Isola Pronto Metro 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 Tavolo Tavolo Provare Provare Ottenere Vapore Ottenere Vapore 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 Naso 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 Linea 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 Dimenticare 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 piace guanto guanto pranzo braccio braccio il prossimo il prossimo il prossimo nel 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 vapore vapore naso naso linea linea dimenticare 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 piace guanto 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 pranzo pranzo braccio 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 il prossimo il prossimo nel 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 lotto destra destra inverno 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 toccare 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 grigio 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 cena amore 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 facile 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 domanda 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 essere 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 lotto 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 destra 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 inverno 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 guardare london to Amore Facile Facile Domanda Domanda Essere essere poco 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 scrivi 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 fino a fino a fino a fino a data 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 diventare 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 sane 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 taglia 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 spesso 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 tanto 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 esercizio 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 Scrivi. Scrivi. Fino a. Fino a. Data. Data. Diventare. Diventare. Sale. Sale. Taglia. Taglia. Spesso. Spesso. Tanto. Tanto. Esercizio. Esercizio. In giro. In giro. In giro. In giro. Uva. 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 Famoso. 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 Cravatta. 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 Sì. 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 Capire. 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 Passo. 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 Capire. Caffè. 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 Caldo. Caldo. Caldo Caldo Fuoco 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 In giro In giro Uva Uva Famoso Famoso Cravatta Cravatta Sì Sì Capire Capire Passo Caffè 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 Marrone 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 Quando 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 Mangiare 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 Fare, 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 ora, ora, ora. Sera. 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 Bagno. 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 Albero. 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 Mille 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 Televisione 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 Marrone Marrone Quando Quando Mangiare Mangiare Fare Fare Ora Ora Sera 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 Bagno Bagno Alber Albero Albero Mille Mille Televisione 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Inizio. Inizio. Pilota. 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 Guarda. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Sedersi Sedersi Sposare Sposare Corso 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 Piscina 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 Raccontare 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 I soldi I soldi Inizio Inizio Pilota Pilota Guarda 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sedersi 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 Sposare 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 Corso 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 SING Squadra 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 occupato occupato fragola fragola tavola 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 parola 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 restare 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 le scale le scale le scale giovane giovane leone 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 squadra squadra guarda guardi quale occupato occupato fragola fragola tavola tavola parola parola restare restare le scale le scale giovane giovane leone leone incontrare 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 addio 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 cerchio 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 terra donna donna con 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 mezzo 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere mondo cucchiaio cucchiaio incontrare addio cerchio cerchio terra terra donna donna con con mezzo mezzo sorriso sorridere sorriso sorridere mondo mondo cucchiaio cucchiaio sciopero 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 gioco hotel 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 piano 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 ritorno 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 noi morto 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 piaccia ritorno piacza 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 lavoro lavoro mattina sciopero gioco hotel hotel piano piano ritorno ritorno noi noi morto morto piazza piazza lavoro lavoro mattina mattina lato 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 modificare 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 Contento Danza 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 Blu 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 Bianca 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 Può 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 Copia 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 Olio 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 Biglietto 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 Lato Lato Modificare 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 Contento Contento Danza Danza Blu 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 Copia Olio Olio Biglietto Biglietto